Siamo nel backstage per quanto riguarda il concerto di questa importante Miss E. Ma perché ti chiami Miss E innanzitutto? Ovviamente Miss Eliana Carnelutti, originaria di Spilimbergo, bluesman di eccezione, diciamo, qua in Friuli. Il blues mi piace, mi è sempre piaciuto il rock blues, il funky, il soul, quindi musica d'oltreoceano, però insomma c'è molta gente che lo suona anche qua e io mi ci ritrovo in questo, quindi faccio questo, è appena uscito il mio CD. Lo sosteniamo questa musica regionale, sì o no? Ma non solo la musica regionale, basta che sia di alto livello, che abbia qualcosa da Soprattutto dire. la qualità, no? Qualità, sentimento, buone novità, originalità soprattutto, dal contemporaneo al free jazz, dal blues al Certo. pop, al rock and roll al funky, bisogna cercare di ravvivare questo E dare paese una dalle spinta, radici, no? no? E così si inizia anche dalla musica, dalla cultura e da tutto. Senti una cosa, tu hai un passato breve, possiamo dire, nel senso che hai già fatto tanta strada, no? Ma io vado avanti, ho la mia stradella, ho suonato un po' in America e in Giappone, ho ottime opportunità, ottime occasioni. Io vado avanti, vediamo dopo dove arrivo, se arrivo. Insomma, Melissa è con i puntini, con la strada assicurata, insomma. Miss Eliana, strada non assicurata, ma assicuriamoci almeno la presenza in qualche strada. Perfetto, complimenti e auguri. Grazie.